Finale di King Light Finale di King Light A seguire, se mi conta, si preparano Filomeno Pasquale Spagnuolo Alessandro Ripeto, prossimo incontro Se mi conta, Filomeno Pasquale Spagnuolo Alessandro A seguire, Mattio Fuglieri Alessio Vai, vai, vai Brava Brava, brava Vai, vai, subito avanti, vai Sinistro-destro e chiudi Sinistro-destro, dai Vai, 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 vai Vai, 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 vai Brava Vai, vai, vai Sinistro-destro e chiudi Vai, vai Brava Vai, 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 brava, brava, vai, chiusi il calcio, chiusi il calcio. Vai, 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 guardia, guardia, guardia. Valentina, Valentina, Valentina. La porca puttana. Vai con l'acqua, vai con l'acqua. Via la miseria. Vai, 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 vai. vai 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 di box vai di box vai di box vai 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 avanti vai avanti Olga 30 secondi Angela oh yeah tagliela ventina tagliela ventina con i polini adezione Olga pss alendino che vuoi mai si Olga chi non vuoi alendino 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 chi per 2-0 Vai, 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 brava, vai, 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 avanti vai avanti vai avanti vai brava sempre avanti avanti vai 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 chiudi di calcio chiudi di calcio vai di calcio brava vai Olga vai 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 sempre avanti vai guardia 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 vai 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 chiudi di calcio chiudi di calcio respira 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 Olga respira col naso brava vai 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 brava brava bravissima brava è stata brava giudizio brava brava grazie a tutti grazie a tutti Vincenzo angolo blu. Va bene, va bene. Grazie.